storia di un regalo partiamo da un filmato. Ciao Maria, mi trovo a Colle Natroce, provincia di Napoli. Vado a recapitare il tuo invito a Emanuele Cello. Stasera dovremmo essere arrivati a destinazione. Andiamo a verificare se l'indirizzo è giusto. Salve, parlo con Emanuele Cello? Sì, è possibile scendere un attimo? Sono il postino di Ceporsa per te. Manu, tantissimi auguri, buon compleanno. Stasera si scrocca tutti sul tuo conto. Bene, meglio così, perché sono senza un euro. Ok, va bene. Abbiamo riso e ti abbiamo presa in giro, ma ora è giunto il momento di fare sul serio. Ma come iniziare? Possiamo provare dicendo 18 anni fa, il 28 maggio del 2000, Eva e Mario misero al mondo una piccola stella. Nah, troppo scontato e commerciale. Ci sono, potremmo iniziare così. Finalmente sei arrivata anche tu a 18 anni. Tolis fatte galermo in un abbono. No, non va bene. Dobbiamo commuoverci e poi non siamo di certo cafoni. Penso di aver capito come fare. Lascio spazio a chi le parole le ha già nel cuore. Perché si sa, Manu, il cuore non sbaglia mai. So don't call me baby. I found the love. Quella che sto per raccontarvi è una favola e come ogni favola che si rispetti inizia con: c'era una volta una bambina, la mia bambina, Emanuela. Che il 28 maggio del 2000 è arrivata e ha portato con sé tanta gioia e felicità. A 24 anni tra le mie amiche c'era chi giocava ancora con le bambole. Anch'io ci giocavo, ma la mia bambola era la più bella di tutte, anche perché non era finta, era una bambina dolcissima, era mia figlia, eri tu Emanuela. Sei arrivata nel mio grembo materno al momento giusto, perché io e tuo papà sognavamo una piccoletta da crescere, anche se già c'era tuo fratello, ormai lo metto di casa. Volevamo diventare grandi insieme a te, insieme a te conoscere la vita. Tu ci hai accontentato diventando la nostra più grande ricchezza, quella di diventare una bellissima famiglia. Nell'esatto momento in cui nascevi tu, ho capito che avrei annullato il mio io per vivere nell'unione della parola noi. Il 28 maggio nascevi tu e rinascevo anch'io, cominciavamo la nostra vita insieme e non ci saremmo lasciate più. Ti ho allattata con gioia e dondolata tra le mie braccia ogni sera, cantando di Nanina Nanna con le filastrocche che amavi tanto. Mi affacciava alla culla e rimaneva abbagliata da quel cuoricino che gioiva sempre, lo stesso cuore che hai oggi, che riesce a contagiare chiunque ti stia accanto, perché tu sei una gioia di vivere, figlia mia, e lo sei sempre stata. Figlia mia, non sai cosa darei per tornare a quei miei 24 anni, a quel pancino che cresceva insieme a te.
Il mio cuore è abbracciato al tuo, noi due così unite e forti. Ricomincerei tutto da capo se potessi con te. E stasera sono qui per chiederti, se tu potessi tornare indietro, sceglieresti sempre me come mamma? Io per te sono stata una buona mamma. Lo spero, Manu, perché io ce l'ho messa tutta e spero che il mio tutto per te sia stato abbastanza. Ti amo tanto, Manu. Che ho avuto ragione a dire che il cuore non sbaglia mai. Ho pensato, Manu, ma se sto un po' zitta e lascio parlare solo loro? 157.680 ore, 6.570 giorni, 936 settimane, 18 anni. Questo è da quanto tempo ti amo. Sei nata che eravamo io e la mamma, una coppia di giovani innamorati. E ora sei qui, con i tuoi 18 anni, a ricordarci che siamo cresciuti assieme a te. Abbiamo vissuto con te le tue gioie, sfruttato le tue piccole e grandi esperienze e ci siamo preoccupati per i tuoi improvvisi passi di umore. Sono felice di come sei cresciuta e contento di tutti i tuoi traguardi che stai raggiungendo. E tra un po' anche la maturità scolastica, perché quella personale l'hai già ottenuta attraverso la mamma, che è stata davvero brava nel seguirti e darti il meglio di sé. Credo molto in te, sei una ragazza speciale, educata, sensibile e molto disponibile verso tutti. Insomma, sei una bella persona e le belle persone arrivano sempre molto in alto, nonostante le difficoltà della vita. Noi ne abbiamo avuto di difficoltà, ma ad oggi siamo più forti di prima, perché l'amore familiare sconvince tutto. Con oggi sulle carte sei diventata maggiorenne, ma per me resti sempre la mia piccola che sempre ho sognato. Non cambiare nulla di te, anche quando mi dici che sono diventato vecchio e che non capisco niente. Oggi inizia una nuova avventura, la tua maggiore età. Tanto attesa, ma la cosa più importante è il nostro amore, la nostra unione. Quello sì che non cambierà mai. E ricordati sempre che sarò sempre lì, pronto ad aiutarti. Buon 18° compleanno, Tade. Are you all? How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is. Dalla piccola e dolce bambina che eri, alla splendida e intonata donna che sei. Oggi è primavera e somiglia a te, amore mio. È ora giunto il momento di raccontarvi del legame più invidiato, indissolubile, imprescindibile, quello tra fratelli. Se un giorno mi avessero detto che avrei festeggiato i 18 anni con qualcuno di così speciale, credimi, sorellina mia, non ci avrei mai scommesso. Il nostro legame è sempre più forte e resistente, e nonostante tu sia più piccola di me, siamo riusciti a superare tanti ostacoli assieme.
siamo riusciti a guardare la vita ed affrontarla con il sorriso senza lasciare che le difficoltà ci cambiassero. Sei stata e continua ad essere per me una meravigliosa scoperta. Giorno dopo giorno capisco la fortuna che ho avuto di vederti crescere e aiutare quando ti sentivi giù di morale. Ci conosciamo da tanto, nonostante questo continui a sorprendermi per la tua sincerità, per la tua disponibilità e per la tua allegria contagiosa. Anche tu mi sei stata vicino nel tuo piccolo, nei momenti più difficili, e anche se ti sembrerà strano, mi hai insegnato che non bisogna mai mollare, anche quando tutto sembra insormontabile. Assieme abbiamo capito che la vita è stupenda, anche per i suoi periodi bui, perché sono questi in fondo che ci aiutano a capire l'importanza di vivere momenti più belli con spensieratezza. Insieme siamo cresciuti, sorellina mia, e oggi mi sento orgoglioso di poterti augurare il meglio di questi 18 anni. Spero che tu abbia trovato il vero amore e che sia circondata solo da veri amici, perché quelli sì che ti cambiano la vita. Spero che tu possa realizzare tutti i tuoi sogni e che riesca a rialzarti col sorriso quando cadrai, e sì, spero che tu possa sbagliare tanto, infinitamente tanto, perché a che serve la vita se non la vivi? Chi non lotta è già sconfitto in partenza, e tu, piccola guerriera, questa vita devi vincerla, sempre, ogni giorno, senza eccezioni. Ti voglio bene. Ah, dimenticavo, pita un bel suo diploma, e veni a faticò! Brindiamo a noi, e che questa nuova avventura ci unisca ancora di più. Auguri, e veni a faticò! E così, da questo legame così profondo, ne è nato un altro, che va ben oltre l'essere cognato. Voi siete sorelle. Non potevano mancare i miei auguri in questo giorno tanto speciale. Sei una persona meravigliosa, a cui non manca mai il sorriso sulle labbra, ricca di valori e principi. Abbiamo condiviso insieme risate, paure, ansie, pianti che abbiamo colmato con calorosi abbracci e infinite carezze. Ci conosciamo da 5 anni e non sei semplicemente la sorella del mio ragazzo, ma sei mia sorella. Perché tu sei sempre lì pronta ad aiutarmi, a strapparmi un sorriso, a consolarmi nei momenti difficili. Ci sarò sempre per te, sempre pronta ad ascoltarti, sarò la tua spalla su cui piangere e sarò la tua forza per risolvere qualsiasi problema. Perché fra sorelle così funziona, se tendi la mano trovi la mia. Ancora tantissimi auguri. E poi, finalmente, l'amore. Quello vero, quello che ti ha donato ciò che per molto tempo hai sognato e desiderato con tutta te stessa. E gli occhi parlano da sé, e se dicono parole d'amore è perché parlano di voi. Amore mio, finalmente è arrivato il giorno del tuo 18° compleanno, quello tanto atteso. Oggi sei diventata maggiorenne, puoi permetterti tante cose, però non dimenticare che è anche l'inizio di tante responsabilità. Mi ricordo la prima volta che ci siamo incontrati, pensando che il nostro rapporto non durassi. Invece, oggi siamo qui, insieme a festeggiare i tuoi 18 anni. Sei sempre stata presente nella mia vita, sin dal momento che ti ho conosciuta, aiutandomi ad attraversare anche i momenti più difficili. E di questo ti ringrazio, anche per ogni istante che mi rendi felice. Grazie per tutto quello che fai per me. Grazie per le giornate trascorse insieme. Grazie per le tue risate che mi fanno star bene. Ma soprattutto un grazie va ai tuoi genitori che ti hanno messa al mondo. Sembra che ti hanno creata apposta per me. Voglio solo che tu sappia una cosa, che ti amo da morire e che sono felice di esserti accanto, perché è con te che ho scoperto tante cose di me. Grazie di tutto amore mio e auguri. Stai dorendo e ti faccio vicino, ma vas prima tu, e allora sì, abbracciami che ho fatto, perché pochi sanno fuori, se tutto tempo che è passato è tempo perso, o si rimane non esiste niente più. Tanti auguri amore mio, oggi sei maggiorenne. Sei cresciuta. Diciamo sei cresciuta. Allora, non ti possiamo dire che sarà sempre tutto facile, però tu vivi appieno ogni singolo giorno e non permettere mai a nessuno di dirti che tu non puoi farcela. Se hai un sogno, seguilo. E mo sono fatti tuoi. Auguri. Tanti auguri.
auguri! Tanti auguri! Auguri! Ciao piccola, auguri! E vogliamo ricordarti quello che ci ha portati fin qui, perché sono gli amici quelli che ti cambiano la vita. Oggi è un giorno davvero speciale in cui puoi decidere della tua vita, delle tue emozioni e delle tue avventure, e tutti noi siamo felici di far parte della tua vita e di aver condiviso insieme a te il tuo percorso. Ciao Manu, buon 18° compleanno. Anche se non sono lì, con il cuore sono con te. Ti voglio bene, baci. Destaca quando anda, va causando impresión. Cada día cuando levanta, brilla como el sol. Su vestido de seda calienta mi corazón, como en una novela en la televisión. Me acerco a ti, bailemos, juguemos, acércate, porque mi cintura necesita tu ayuda. No lo tengo en las venas y no la puedo controlar. Creo que mi cintura choca con mi cultura. Tropiezo con la arena. Manuel, auguri per i 18 anni, anche se non saremo presenti. Manu, auguri! Tantissimi auguri Manu, ti voglio bene assai. Ti auguro di trascorrere questo giorno in via del mondo, ti voglio tanto bene. Auguri Manu, auguri! Alunna Uccello, non mi rimane che ringraziarti per le tue grandi performance e opere che fai per me. Ti premierò alla fine dell'anno. Buon onomastico compleanno. 18 anni. Buon compleanno. Di cuore. E auguri, auguri. Auguroni, auguroni, auguroni. Va bene? Va bene, poi. A Manuela per il suo compleanno. Piccola mia, siamo ormai giunti alla fine, ma ecco il mio regalo. Ti auguro di avere sempre qualcuno con cui condividere ogni cosa, di sentire sempre il calore di un bacio, di provare sensazioni che fanno sognare e ballare tra le nuvole, di contemplare il momento di un bacio alla luce del sole, di volare con la fantasia e sognare leggendo delle favole, di non maledire mai un giorno e credere sempre nei sogni, di stupirti sempre delle bellezze della natura e apprezzarne sempre il valore, perché sono le cose semplici a rendere meravigliosa questa vita. Ti auguro di osservare sempre lo sguardo di un bambino e ammirare l'infinito mondo che si nasconde dentro di lui, e di avere tempo di osservare e stupirti del mondo animale, tanto diverso ma così migliore del nostro. Di avere tempo per ricordare, pensare e riflettere. Avere il coraggio di prendere sempre delle scelte, e non importa se giuste o sbagliate, ma di prenderle con fermezza. Di dare valore sempre ad una nuova alba, anche se la notte sembra non finire mai. Di non deludere, illudere e offendere mai chi ti ama. Ti auguro tutto ciò.
La vita è un'opera di teatro che non ha prove iniziali, quindi vivi intensamente ogni momento della tua vita. Nel nostro cammino si devono costruire dei ricordi, solo così gli attimi diventano minuti, i minuti ore, le ore giorni e i giorni vita. Buon 18° compleanno, piccola, ti voglio bene. Porque mi cintura necesita tu ayuda, no lo tengo en las venas y no la puedo controlar. Y bajando, bajando, olvidando, olvidando.